dai un po' dai bravo ecco che mangia premio un pochino ancora ok piano piano basta aspetta ecco adesso ripremio un altro pochino fuori guarda fuori venite te e vai dagliola tu bravo circa un po dall'alto dall'alto così eh premi un po ok ce la fai a premio un pochino ok così bravo bravo ok premio un altro po piano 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 premio ancora se non accorgi che non è uscito niente ok va uscito un po fermi aspetti che lo mangia bravo speriamo che si riprenda eh vai premi ancora ok non preoccupare sta vicino a te lui sarò sperando a mangiare dovremo io un po' va bene no te lo do te li aspetta